Pedro! Ciao Nina! Buon Natale a tutti quanti! Buon Natale a te! Pedro ti stava aspettando! Ciao, amico mio! Come mai c'è un fiocco sulla sua sella? Tutti i regali hanno sopra un fiocco, Nina! Regali? Babbo Natale sapeva molto bene cosa desideravi! Buon Natale, tesoro! No, non ci credo! È tutto tuo! Per chi non lo porti a fare un giro? Aspetta, ti servirà questo! Buon Natale, Nina! Questo è davvero il Natale più bello di sempre!